Mettiamo pure la musica di Hello View, Hello View, Hello View, Hello View, è vero amore, è buono amore, bravi questi fidanzatini bellini, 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 no? E lui sì, lui sì, lui sì, no, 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 qui amore, qui, qui, bravo amore, bravo amore, bravo amore, con l'altra manina ti posso toccare, eh, poco poco, dai amore, dai amore, dai amore. Bravo amore, bravo, cucciolino, cucciolino, questo è il regalo di San Valentino, che mi fanno questi piccolini, è vero, è un poco di mucugno, sempre c'è, piccolini, piccolini. Mangia amore, mangia, dai amore, bello lui, è bella pure lei, è bravo amore, bravo, bravo amore, bravo amore, bravo, buon San Valentino, piccolini, piccolini, buon San Valentino. Tutto, tutto, tutto in passato, di Omega Pet, che gli piace tanto, per amore, purtroppo deve fare sempre questo verso, perché è più forte di lui. Sempre, sempre, sempre questo verso, non lo prendiamo in braccio, se no urla, lasciamo così tranquillino, con la sorellina. Bello amore, hai visto? Hai visto che sono belle le coccoline? Eh, eh, amore, datevi i bacini, dai. E' buona, buona, buona l'Omega Pet, eh? Belli, bacini, bacini. Che buono, bravo amore, bravo, bello lui, bello, tutto, seppulito, tutto. Ora io dai la sorellina, i bacini. Eh, amore, bravo, quanto è bravo, sto diventando bravissimo, vero amore? Eh, chica, chica. Belli, questi due fratellini, belli, belli, bravi, fatevi la pulizia ora. Eh, bello, pepito, lo sguardo poco, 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 meno cattivo, poco, poco, vero amore? Sei bravo? Eh, soddisfatto, soddisfatto, soddisfatto. Dai il bacino alla sorellina, dai, dai, un bacino alla sorellina e chiudiamo il video. Dai, bravo amore, bravo, bravo, patatino, bravo lui, bravo, è fiero, guardate che cattino fiero che abbiamo. Ecco qua, ora si pulisce, tutto il mutino di Omega, quanto gli piace l'Omega, vero amore? Eh, pepì, bravo amore, pure chica è brava, bravi. Grazie. Grazie.